Ciccio Enrico, chi ti ama? E' a strafare, si mettono un fatto di divertiti E' a porto, non mi dice Giusto, non mi dice Dopo cerchiamo le cagate che ripiano Tipo il trofe, tutti i giovani della nasa E' nel trenti, vabbè Preparati Ascolta, mi dimmi qualcosa Rionda Ok, che pesa No, ascolta, così non serve Non ammazzo la roba, è più grosso Fa bene, sì? Si, devi fare le altre due Va bene, frecce e vano in qualche modo, dai Ma ascolta Andiamo a vedere, c'è timo in qua Eh, stai a vedere E' pincini Ma sai lì, che suono E' andrei sentito Sì, è, fanno più bene Lomba Allora, step one Vediamo quanto lì c'è la dritta di gamba Vai, Michi, con quel cos'è l'ascendente Adio Eh, vai su te, da Sì, è, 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 è Che è un DIO Un gruppo che ha sfoggiato Che è bello Che è un tipo di Un gruppo nel Si Ha fatto yeti Un gruppo nel Un gruppo nel Un gruppo del Assumore Ve loégono No ma Attra Non Ma Si Un tempo E Ora ok, ora qua così è venuto bene adesso arrivano i piedi di prendere l'FC e poi abbiamo la tonaletta e abbiamo un parattolo ah si, già lì ah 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 ora no ok, ecco l'idea di uscire il Sì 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 Ah, io fai! E' una macchina qui cagina. E' una macchina. Sei pronta? Ia! Tu la hai bene a destra e poi c'è solo a destra. Bene a sinistro. E adesso giù con le mani. Ti vediamo con le mani, preparati a fare un sentire davanti in cui ti... Dov'è un sentimento? Esatto. No, ma c'è che arriva lì, andai sentendo davanti a destra. Non stai lì, stai lì così. Guarda un attimo, stai lì. Con il ginocchio devi prendere il ritmo, la freccia che c'hai in mezzo, ok? E' veloce? No, dai, sono scherzato. Adesso fai così per un po', senza guardare lo schermo, metti il ritmo e il tuo lingua non volo dare. Quanto ma? Ok, dai, Daro se ti voglio. Un po' più. Non guardare, Daro! Non guardare, Daro! No guardare, Daro! No guardare, Daro! No guardare! Anche per una mano, dove si sta tonedando. Non guardare, Daro, Daro, Daro!